Nona corsa è una bellissima prova per cavalli di 4 anni, di spessore davvero elevato, quasi tutti i cavalli da Gran Premio. Si va dietro l'autostart per questi 2 giri e mezzo di pista, 2000 metri da percorrere. All'1 Dama di Corte Sandro Miraglia, 2 Denise Dorial Mail, Maurizio Cheli, 3 Danubio, Antonio Di Nardo, 5 Denzel Washington, Alessandro Gocciadoro, 6 Daytona di Cecco, Pietro Gubellini. In seconda fila 7 Dea Sprint Bar, Marco Stefani, 8 Di Luca Mo, Giuseppe Colantonio. L'autostart ha già raccolto tutti i partecipanti lungo la piegata di destra, entra sulla retta opposta alle tribune e si prepara al lancio. Lotta per il comando tra Danubio e Denzel Washington, che sono i più veloci allo stacco, con Danubio che contiene Denzel Washington all'imbocco della prima piegata. Insiste Denzel all'attacco di Danubio, si forma un varco tra il primo e il terzo e così Denzel Washington potrà accodarsi alle spalle di Danubio. 14-1 per il parziale iniziale. Si sistema secondo Denzel Washington avanti a Dama di Corte, rimasta di fuori Denise Dorial Mail, la quale precede Di Luca Mo che è in seconda pariglia, poi Dea Sprint Bar alla retroguardia Daytona di Cecco. Ha stoppato drasticamente il ritmo Antonio Di Nardo in salchi a Danubio, dopo un 14 è venuto fuori un 30, che vuol dire fare praticamente 16 davanti alle tribune. Danubio va pianissimo, Di Luca Mo non accetta il ritmo, sposta dalla seconda pariglia e va a destra. 46,5 per i 600 metri di corsa, con Danubio che una volta presa la testa ha cercato di risparmiare il più possibile. Adesso Di Luca Mo gli arriva accanto, non fa in realtà pressione. 1,5 per gli 800 metri. Danubio guida su Denzel Washington, Di Luca Mo al suo esterno, poi alla corda Dama di Corte, seconda pariglia per Denise Dorial Mail, chiudono in coda Daytona di Cecco ed Dea Sprint Bar. 1,17,2 il primo chilometro, blando vista la categoria. Ci saranno parziali finali roventi. Di Luca Mo appariglia quasi completamente Danubio, il quale si mantiene in evidenza. Vedete anche la differenza enorme di stazza tra i due cavalli, con Danubio al comando, Di Luca Mo molto più piccolo al suo esterno, poi Denzel Washington. Si staccano questi tre con un parziale in 14,5 per la piegata di destra. Danubio in vantaggio e Di Luca Mo di fuori, poi Denzel Washington. Vengono via dalle retrovie sia Daytona di Cecco che Dea Sprint Bar. Insiste Di Luca Mo all'attacco di Danubio, il miglio in 2 minuti e un decimo. Danubio che cerca di mantenersi in evidenza su Di Luca Mo, che attacca con decisione al suo esterno, si prepara dalla scia dei due Denzel Washington. Insiste Di Luca all'attacco di Danubio, che cerca di vendere cara la pelle. Denzel Washington che sposta in mezzo alla pista, Danubio in vantaggio. Di Luca Mo che attacca, va di dentro Daytona di Cecco, al largo di tutti Denzel Washington. È passato Di Luca Mo, attaccato da Denzel Washington. Denzel Washington che passa e vince su uno straordinario Di Luca Mo al terzo posto Daytona di Cecco. 28,5 ad arrivare dopo un 28,4, 57 meno una virgolina gli ultimi 800 metri di corsa. Denzel Washington, Alessandro Gocciadoro per le Siepi Horse Racing, che sono proprietari del figlio di Victor Joe e Zelda Wind, che segue le mosse dei lottanti Danubio e Di Luca Mo. Di Luca Mo stracorre, mette al tappeto Danubio, ma nel finale è preda del finish fresco di Denzel Washington, che con Alessandro Gocciadoro si assicura questa nona corsa dal Savio.